tutti e tutte e bentornati sul canale. Oggi in questo nuovissimo video ho deciso di fare lo slime. Vi ricordo che a me lo slime non è mai uscito né con la colla né senza. E quindi oggi proveremo a fare uno slime con la colla e niente, mi impegnerò tantissimo oggi e spero che uscirà. E niente ragazzi, vi lascio il video. Un bacione! Bene ragazzi, gli ingredienti per fare lo slime sono questi. Allora, della colla vinilica, in questo caso io uso quella Giotto, e va bene qualsiasi colla vinilica. E poi per addensarlo serve l'acqua per le lenti a contatto e del bicarbonato. E magari anche qualche decorazione se volete mettercela e colorante. Io metterò queste perline. Non so se vedete, vabbè, e del colorante che poi... Bene ragazzi, mettiamo per prima cosa la colla, la mettiamo tutta. Io la metto tutta, poi se volete metterne metà o come volete. Mi fa male la mano. Perfetto ragazzi, l'ho messa tutta. Ora andiamo a mettere le nostre perline. Ecco qui. Ok, andiamo a mettere del colorante che non esce. Ora andiamo a mescolare. È il mio gatto, se sentite dei rumori, è il mio gatto. Spero che diventi azzurro. Ci posso mettere ancora un po' di colorante? Ok. Ti pare che devi finire anche, devi fare tipo la cena? Non so se farlo, no. Non mi piace molto quel video. Posso mettere ancora un po' di colorante? Oh, che figo. Non so se si vedono molto le perline. Non si vede? Non si vedono? Vabbè, chi se ne frega. Devi metterlo dentro. Ora ragazzi bisogna mettere il bicarbonato, proprio un pizzico perché sennò poi non esce, tipo così. Poi man mano potete anche aggiungere. Mescoliamo bene. Ah. Spero che venga. Dio, sta venendo. Lo prendo con le mani? Ok ragazzi, credo proprio che sia uscito, io sono stra felice perché è la prima volta che mi esce così, troppo bello. Il risultato dello slime. Come avrete notato, qui dietro a me c'è un peluche che mi ha regalato una mia amica, che non dirò il suo nome, però la saluto molto. Bene ragazzi, purtroppo il video si conclude qua e niente ragazzi, mettete like, commentate e iscrivetevi al canale, attivate la campanella così ogni volta che pubblicherò un video vi arriverà la notifica e niente. Ci vediamo al prossimo video, ciao cuccioli!